Buonasera, Alessandra Moretti, la portavoce vista da vicino questa sera a X News. Buonasera Moretti, ben ritrovata per la prima volta a X News sotto un'altra veste, quella di portavoce del Comitato per Bersani. Poi è da 3 anni che sono componente della direzione nazionale e anche lì, come dire, ho fatto le mie battaglie, i miei interventi e poi insomma sono stata chiamata, ma proprio così, al telefono da Pierluigi Bersani. È arrivata una mattina un sabato mattina, sì, io ero in treno, stavo andando a Milano a discutere di scuola e di integrazione dei bambini stranieri, quando appunto ricevo questa telefonata da questo numero sconosciuto. Il segretario non mi aveva mai chiamato prima, insomma, e sento questa voce che ovviamente ho riconosciuto subito, tant'è che pensavo all'inizio fosse uno scherzo, ho detto vuoi poteva essere Crozza che mi chiama Mi stai sentendo o no? Sì, sì. Dobbiamo far presto che c'ho pochi gettoni. E lì, sai, è durata anche molto poco, perché Pierluigi Bersani mi ha detto: Ragazzi, siamo pazzi? Siamo mica qui a fare il pane col lievito padre. Oh ragazzi! guarda, io ho pensato a questo comitato a sostegno delle primarie, siete 3 giovani, mi hanno fatto i nomi degli altri miei colleghi, Giuntella, Tommaso e Roberto Speranza, a ciascuno di voi ho assegnato un incarico e tu sarai la mia portavoce. Ecco, datti da fare, senza possibilità di scelta. Datti da fare, ci sentiamo tra qualche giorno. Ecco. Ah, quindi neanche ci pensi, vuoi pensarci? No, è stato proprio... È stato abbastanza assertivo, del resto insomma ci sono opportunità e occasioni che arrivano e che insomma non ci si può mica tirare indietro, bisogna saperle cogliere e poi i problemi vengono dopo, ma insomma i pensieri ti arrivano dopo, ma insomma con l'aiuto della mia famiglia e di tutti insomma riesco Ecco Moretti, perché poi alla fine Bersani l'ha scelta? Sì, l'ha vista in direzione nazionale, ma probabilmente insomma ha scelto anche un volto, comunque una persona che insomma che piace, è inutile nasconderlo. Ma guardi, io nell'epoca della grande comunicazione insomma servono anche queste doti. Penso che guardi, il primo elemento importante è il fatto che io sia un'amministratrice, donna del nord di un territorio particolare che è il Veneto, dove il PD non è mai stato fortissimo e dove invece abbiamo la possibilità di parlare soprattutto con chiarezza a certe categorie economiche, penso alle imprese, alla grande industria, ma anche ai piccoli artigiani, e poi penso anche che forse il mio modo di fare diretto, questo accento che ho veneto e che conservo anche con molto orgoglio, e questo modo di comunicazione che è poco politichese, poco ideologico e molto schietto, forse riesce a trasmettere qualcosa alla gente e anche questo pesa. Come dice lei giustamente, siamo in un contesto dove l'immagine e appunto la comunicazione, i mass media, adesso anche i social network contano moltissimo e quindi anche queste doti sono importanti.